Oltre la spera che più larga gira, passa il sospiro che esce del mio core, intelligenza nova che l'amore piangendo mette in lui pur su lo tira. Quando egli è giunto là dove disira, vede una donna che riceve onore, e luce sì che per lo suo splendore lo peregrino spirito la mira. Vede la tal che quando il mi ridice io non lo intendo, si parla sottile al cordolente che lo fa parlare. So io che parla di quella gentile, però che spesso ricorda Beatrice, sì che io lo intendo ben, donne mie care.